Sì, questa è la macchina vostra. A fettone. Io gioco così, blu. Non c'è la tua. C'è chiaro, te. Questa non usciva. Dicono che sia quasi impossibile riuscire a premere lo spazio tra il cuore e il segui. Provaci, e se ci riesci, fammelo sapere nei commenti. Questa è la macchina. Questa è la macchina. È la macchina del buco. È un po' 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 un po'. E ci riesci a vedere. Questa è la macchina del buco. Allora, è una macchina del buco. È molto molto. È molto molto. È molto molto. Dicono che sia quasi impossibile riuscire a premere lo spazio tra il cuore e il segui. Provaci e se ci riesci fammelo sapere nei commenti. Grazie. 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 Spermelo sapere nei commenti. Grazie. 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 Dicono che sia quasi impossibile riuscire a premere lo spazio tra il cuore e il segui. Provaci e se ci riesci fammelo sapere nei commenti.